Cari amici ben ritrovati, guardiamo insieme la situazione medio climatica della nostra zona in questo inizio di weekend. Una nuova perturbazione atlantica lambirà le regioni settentrionali italiane determinando un nuovo aumento dell'instabilità con piogge sparse al nord e nuvolosità accentuata al centro, mentre al sud persiste ancora il bel tempo con clima caldo e temperature massime in nuovo aumento grazie ai venti meridionali. Si potrà godere quindi anche sulla nostra provincia dell'ennesima giornata stabile e soleggiata dal sapore quasi estivo con temperature sempre più in aumento che per la giornata odierna toccheranno i 24-25 gradi di massime ed 11 di minime nella notte. Venti prevalentemente deboli soffieranno da nord-ovest ed il mare nello stretto di Messina sarà poco mosso. Sul versante tirenico nuvolosità scarsa con temperature comprese tra 13 e 22 gradi. Venti deboli soffieranno da nord-nord-ovest ruotando da nord nel pomeriggio e da est-sud-est nella notte ed il martireno sarà poco mosso. Ed anche sul versante ionico giornata serena ma con qualche velatura a tratti più intensa particolarmente nelle ore pomeridiane e serali. Le temperature si manterranno tra 13 e 22 gradi ed i venti di debole intensità soffieranno da nord-ovest ed il marionio sarà pertanto poco mosso. Nella giornata di domenica 6 maggio resistono ampi spazi di sereno su tutta la Sicilia ed anche sulla nostra provincia nonostante una sparsa nuvolosità la giornata sarà comunque serena e soleggiata con temperature sempre più calde comprese tra 13 e 27 gradi. Venti prevalentemente deboli soffieranno da sud-sud-est ed i mari saranno poco mosso il tirreno calmo lo ionio. Grazie per averci seguito, appuntamento a domani!